Ah, che bello poter stare qui in piscina finalmente, potersi rilassare, prendere un po' di sole Fere! Eh, cosa c'è? Dove siamo? Nel mio yacht Il tuo yacht? Sì, esatto Quando l'hai comprato, Fere? Ieri Ieri Ho comprato ieri, siccome, sei com'è, si sta avvicinando l'estate Ok Iniziano le belle giornate, mi sembra una buona idea stare qui a rilassarci, prenderci una bella vacanza Tutto quello, lo capisco, ma i soldi da dove li hai tirati fuori, Fere? Dal tuo conto in banca Fere, hai usato il mio conto in banca per comprare uno yacht Esatto, quindi vieni anche tu a divertirti Va bene Ragazzi, come va? Io sono Fere Niki E io sono Sve, perché sei GKMG Mod E stiamo qui con un nuovissimo episodio del Guess Questa volta nel mio fantastico yacht Io ho deciso che tu, Fere Io Mappa fantastica, è davvero bellissima È uno yacht gigantesco Adesso piano piano ve lo facciamo vedere tutto C'è roba che ci si potrebbe vivere qui dentro perché ha tipo tre piani Ci si può trasferire qui dentro e non tornare mai più nella terraferma Se non fosse che esistono gli squali Quello è l'unico problema Dentro lo yacht perché abbiamo la skin degli squali Dentro e fuori, capito? Quindi non so cosa sia peggio Fere è circondata dagli squali No dai Fere, credo che comunque con uno yacht Non hai grossi problemi se ci sono gli squali nel mare Li vedi, ma non ti possono fare nulla, no? Eh ma tu sai che ci sono e che ti stanno girando intorno E aspettano che tu ti faccia un bagno per sbranarti, quindi Ah dici? Sì, non è una bella cosa Basta allora non farsi il bagno Non mi piacerebbe lo stesso Però è bellissimo, è bellissimo Va bene, va bene, va bene Io mi sono nascosto Credo che quando mi vedrai capirai Però fino ad allora sono nascosto Allora sono scesa giù dove c'è tipo la sala del capitano mi pare Ok, sì E quindi stavo esplorando un po' le stanze là E se giri in un angolo vedi un'altra scaletta dove vai in un salotto con una libreria Cioè ma di chi è sto yacht? Ma quello non l'avevo mai visto Io avevo visto Sì, vi nel piano Cosa? Sì, vi nel piano No, Fere Sì, vi nel piano Aiuto Facendo finta di non aver mai visto sta zona Azzico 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 Stavi facendo finta di non aver mai visto la zona Ah, Fere Dimmi Dove sei? In giro Ma quello lo sapevo già, grazie In giro Sto facendo una cosa molto importante Ok, tipo? Non te la posso dire No, in giro Però forse anche tu quando la vedrai capirai Ok Poi te la dico Va bene, va bene, va bene Ok, ok Oh, ma qua c'è anche la zona per giocare a poker Bellissimo All'acquario per la cucina All'acquario l'ho visto ma la zona per il poker mi è sfuggita Ah, qua ci sono anche le lavatrici Vedi? C'è proprio tutto nello yacht Io te l'ho detto che ci puoi vivere Questo squalo è sospetto, Fere Era qua che saltava nel divano tutto il tempo Mentre parlavamo E adesso fa finta di essere un NPC Ho perso dieci di vita Ecco Non te lo volevo dire ma no, non sono io Dobbiamo cercare di capire dove potrebbe essere Fereniki Perché Stavo controllando i flussi degli squali Certo Fere Ti sei incastrata Mi hai incastrato Perché ogni volta che uso questa abilità io mi incastro Perché? Allora, guardami negli occhi e parliamo di quanto sei ridicola Anche l'altra volta ho usato questa e mi sono incastrata Non cercare di scappare Sono incastrato io e sei incastrato tu Perché mi ha cambiato skin? Te l'ho detto che ogni tanto cambia skin da solo ormai il gioco Non gliel'ho chiesto Non gliel'ho chiesto Allora, dammi un singolo motivo per risparmiare la tua vita Perché io stavo cercando di salvare la nostra vedendo un po' dove sono gli squali Vedi che c'è il radar lì, capito? E tutti quei puntini rossi sono squali Benvenendo alla festa Sei mustaccio, io e serie su DJ E stan listo a sparaballar? Perché devi fare queste cose? Perché sono mustaccio, DJ Ti vuole sentire nessuno a parlare spagnolo Mi stai dicendo che sei un mustaccio in questo momento? Sì, esattamente, esattamente Adesso ti darò altri indizi Allora Io non ne vedo neanche uno di mustaccio in sto momento Allora, come faccio a scrivere? Perché non posso più scrivere Google Translate? Secondo indizio E stan all'aere, libre e nel sol Ho capito solo sol, quindi sei al sole? Sì, sì, non male, non male, Fede, non male, non male La cosa divertente è che non serviva bene nemmeno un mezzo indizio per trovarmi Però non mi stai trovando e quindi io continuo a parlare in spagnolo per darti indizi Allora Veo la cabina del capitan? No, ma sei sotto il pavimento No, no Allora Una piccola annotazione Veo e vedo Non sono dentro Capisci? Ah, ok Perché non si capiscono proprio come pronunci le parole Sei questo? Non è vero, lo parlo benissimo Ti ho preso? Sei quello? No No Perché all'inizio non mi fanno danno e mi fanno illudere? Eh, non lo so Non lo so Allora, se vedi la cabina del capitano Tu mi vedi in questo momento Sì Sto cercando di salire sopra, capito? Sì, lo vedo, lo vedo Mi piace come stai facendo parkour È molto intenso, sì Faccio, faccio Ok Ok Attenta alla bandiera però No, la bandiera non mi fa salire Ah, peccato, peccato Forse dall'altro lato però fa Stai zitto Ah, pensavo mi avessi visto Perché guardate un attimo in alto Mi è venuta paura Allora, sei in alto o nascosto da qualche parte? Non sono nascosto Te l'ho già detto Non mi sono nascosto Sto prendendo il sole È diverso Ferre, non ce la fai a salire in quel modo Arrenditi Faccio un giro Ok, va bene Ti stai mettendo in ridicolo Tu sei ridicolo Che fai questi nascondigli terribili Mettendo pesantemente in ridicolo Fai questi nascondigli che non hanno senso di Non so neanche come si risale sopra Oh, poverina Un minuto e trenta Quante strade devo fare? No, non ti vedo Non ti vedo È grave questa cosa Allora, devo salire Perché non posso salire là? Però le palme nella barca le vorrei anche io Comunque, sono proprio belle Vediamo se ce la fai da lì Ah, finalmente ce l'ha fatta, signori Adesso deve solo vedermi Attenzione, attenzione Sei dentro qualche vaso a fare la palma pure tu Ok Un minuto per fare, Niki Come sei? In uno sdraio Guarda dritto davanti a te Eh? Aspetta All'aperto davanti a te Qua? Sì Adesso guarda bene tutto intorno Cioè, eri lì fermo? Sì Per cinque minuti Non gioco più Te l'ho detto che ti sei resa ridicola Non gioco più Io ti ho detto Sono all'aperto Sto guardando la cabina del capitano Non gioco più Basta Questo gioco è finito Non lo voglio più fare Ti manda un rallentatore Io ti lancio una bomba Rallentatore Come hai fatto a non vedermi esattamente? Non lo so Perché non stavo proprio guardando lì Stavo sempre guardato sopra Non ho mai guardato lì E poi guarda che sei un po' Non ho colore del parquet Quindi cioè Non è che sei proprio visibile Così tanto da lontano Ti ringrazio da parte dei consolini Perché C'hai reso felici Odio questo gioco L'odio L'odio e l'odio Ehi Fere come stai? Non saltare sui divani Sai Gli sporchi Fere Lo sapevo Come hai fatto a venermi? Ti vedevi da lontanissimi Chi sei? Ho tirato una bomba Non è servita a nulla Sì questo Ero quella a fianco Fere Muori Invento è lo squaro rosso Ero quello Se ti stai chiedendo Non so perché mi è sembrato Ti fossi trasformato Nel vicino di Hello Neighbor Non so perché Hai appena imparato Come si usa davvero un'abilità Perché ho creato sette persone intorno a me Mi sono trasformato E sono scappato via Prima della tua granata E ancora tanto da impagnare dal tuo staff Impagnare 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 Imparare Per fare i panini Vedi ti dovrei fare un staff professore di Gesù Così magari O di italiano Che dici Quello lo dovrei fare io Sai perché non riesco a parlare l'italiano? Perché sto studiando molto lo spagnolo Non è vero che lo stai studiando Lo so Però i consolini pensano che lo stia studiando C'è cavolo E quindi mi confondo Io ho un problema Lo sappiamo ed è anche grave Volevo fare il nascondiglio perfetto Sì Ma non trovo la skin che mi serve Perché? Perché? Può essere che magari in certi round non compaiono tutte Ah Beh sì Ma aspetta Era bellissimo Se stai cercando un mustaccio Uno lo vedo di mustaccio Ok ho trovato quello che mi serve Ok Ok Era nascosto nei meandri della nave Ok Fede Dimmi Com'è nato il tuo nascondiglio? È bello? Sì molto Sicura? Non proprio Perché mi aspettavo qualcosina di diverso Però vabbè è andata così Ormai rimango qua Ok Ok va bene Allora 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 Cerchiamo Perenichi Cioè all'improvviso ti metto un'altra idea? Sì Ai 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 Qua siamo messi male Così va meglio Così va meglio Allora No Ok Nazione Ma dimmi te se devo trovare certe cose in giro Cos'hai trovato? Un ivy che si era emessa sotto terra Però in uno scalino marrone Quindi sembrava che si volesse mimetizzare Era proprio del suo Però è geniale Li fa meglio di noi Li fa meglio di noi No ivy è incredibile Livy è incredibile Sta sempre lì a fare cose strane Esatto E ogni volta mi confonde Allora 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 Non so dove potresti essere Però Ho capito che ti sei nascosta Quindi devo semplicemente Più o meno No perché Allora sono molto visibile Ok Però devi capire dove Ok Ok Però è bello È bello? Boh A me piace Va bene Fere Va bene Vedrò di trovarti 30 secondi È ok ma qualche indizio qua Allora Nella parte principale Quindi il piano mi sa di sopra Sì non ce ne sono Cioè all'inizio dici? All'esterno Sì all'esterno Nella Addirittura tu sei partito Da questo punto Esatto Ok Ok E poi sei andato a cercare Però io lì a fianco a te Sei dentro le barche Sei dentro le barche per forza Eh no No O forse sì Perché sta ridendo Sta ridendo È qua Perché adesso ti vedo Ok Ti vedo Ti vedo gironzolare Non capire cosa ti sta succedendo E me non ti vedo Sì qui fuori Dall'altra parte dove c'è la piscina Ok Dove c'è la piscina Sì Dentro Non ti ho visto Eh mi si è appena buggata Ero seduta con l'ice dentro la piscina Adesso vabbè sta creando la nuova Ah sotto l'acqua Sì Ah ok Però mi vedevo eh Cioè se passavi mi sarei vista È vero tutto il tempo lì Consolini Guardate questo posto Posso andare? Sì sì Vado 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 Vai pure Vai pure Allora Facciamo così E così Magari se ho fortuna Mi mimetizzo pure Ma non credo eh Però Potrebbe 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 Forza ferie Su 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 Mancano solo 3 minuti e 30 secondi Io ti dico Secondo me Tu non ti sei accorta Che esiste questo posto Nella sua yacht Probabile Sì molto probabile Quindi secondo me Non mi puoi trovare E mi vendico del round Che è appena vinto Perché non vale Nascondersi sotto l'acqua Non me l'aspettavo Ma guarda che mi vedevo Mi vedevo da lontano Un miglio Non so perché tu Non sei mai passato di là Cioè è colpa tua Che non controlli gli esterni Perché mi aspettavo Qualche nascondiglio Nell'interno Incredibile Non mi aspettavo Che fossi lì Nella piscinetta A fare la pazzerella Capito? Mi stavo rilassando Sai com'è Fatico Sei questo Sei questo Cosa fare? Come hai fatto a trovarmi? Un minuto e quindici secondi Non ti trovo Ho capito che non mi puoi trovare Se non ti dico io come fare Allora Sono in una cantina Dove te la sei tolta fuori Una cantina In un yacht Volevo capire se sapevi Di questo posto Esatto Quindi non sai di questo posto Allora Sono entrato Uh aspetta Appena ho trovato un posto strano No ma c'è una corda Non si può entrare Oh sì Invece che si può entrare Cioè dove Come ti sei trovato Sto posto Non te lo posso dire Fede Sono i segreti di Steph Non mi sparare al rallentatore Adesso non si può più uscire Vero Aspetta C'è un mustaccio Aspetta è comparso Cioè non ti prendo Sei nell'angolo vero Sì Fede Perché te ne vai Si può uscire Si può uscire Sì sì lo sai Infatti vale entrare qui dentro Ah ecco Vieni qua Dai esci fuori Sei uscito Dai dove sei Dove sei Non guardare il mio schermo Non ti vedo Ho guardato a te Per cercare di capire Le tue espressioni Come hai fatto No non sei uscito È impossibile che tu sia uscito Perché Perché non ti ho visto uscire Quindi è impossibile Dici E allora chi è che ha tirato Questa cosa che ti attira Verso lì E qui dietro Sparo tutti Laggio la bomba Ti ho ucciso No ho vinto Ma dai Non hai fatto in tempo Cioè cosa hai fatto Allora io stavo sotto terra Ok E presente quando dici Hai detto Ma si può uscire E sei uscita In quel momento Sono uscito dietro di te E sono scappato via No Com'è possibile Non è No non è giusto Direi che ci possiamo fermare così Per questo ghesù Nel prossimo Mi sa tanto che Aggiungiamo O cambiamo qualche skin Quindi Piccola cosa carina Fate da fare nei commenti Allora Scrivete tre skin Che vi piacerebbe avere E se possibile Le mettiamo Ad esempio c'è tipo Io vorrei mettere qualcosa di Dragon Ball Che secondo me Potrebbe essere carino Quindi tre skin Che vorreste vedere Nei nostri ghesù Per divertirci Per divertirci E trollare ancora di più Faremo Stai invisibile qua davanti a me Sì esatto Oh che bellina È stata davvero divertente Di nuovo La mappa È bellissima Bellissima Davvero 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 Bellissima Io credo che la riutilizzeremo Almeno per un propante in futuro Aggiungendo un po' di oggetti a mano Perché è troppo bella Per non riutilizzarla È una delle migliori che abbiamo fatto Quindi speriamo che il video vi sia piaciuto Tanti like Tanti commenti Mi raccomando Con i commenti appunto Per le skin Sondaggino Eccetera eccetera E ci fermiamo così Beh ragazzi Lasciateci Mi like Questa è la prima volta Che ho detto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi Nientri i pisosi Ciao Alla prossima Ciao ciao Ciao